Bonjour à tous et bienvenue sur le stand Peugeot. Buongiorno a tutti e benvenuti sullo stand Peugeot di questo 69esimo salone della moto e dello scooter di Milano. Vorrei giusto in due parole riassumervi le circostanze nelle quali questo salone ha luogo. Siamo su dei mercati che sono in forte regressione in tutta l'Europa, è il quarto anno consecutivo malauguratamente che i mercati si abbassano. Siamo sul 40% in meno circa, da 4 anni circa, e malgrado questo abbiamo delle buone notizie, e la buona notizia è che Peugeot non smette di progredire. Siamo riusciti a compensare in parte questi effetti dell'abbassamento del mercato con una progressione nelle quote di mercato in tutti i paesi in Europa, è vero in Francia, in Spagna, in Germania e soprattutto in Italia, dove gli sforzi che sono stati fatti dall'insieme dell'equipe di Peugeot Italia Scooter sono assolutamente rimarchevoli. Dietro a questi successi che cosa possiamo dire di quello che avverrà nel 2012? Nel 2012 lanceremo due nuovi modelli, il restyling profondo di Satellis, che non mantiene praticamente che il nome della prima versione. Questo Satellis di seconda generazione è completamente nuovo, con uno stile completamente rivisto, con naturalmente dei nuovi fari nella parte anteriore che al posteriore con l'inserimento di LED, con dei materiali che sono stati scelti per dare una qualità molto più importante al veicolo, con una gamma di motori completamente rivista, equipaggiato con il nuovo 125 cm3 injezione a bassa frizione, che è conosciuto e è stato lanciato già quest'anno su Citystar. Faremo aumentare la cilindrata 250 a 300 e un po' più tardi avremo il nuovo 400 cm3 che equipaggerà il Satellis, quindi un prodotto assolutamente rivisto che diventerà nuovamente la referenza del mercato del GT in Europa e in Italia. E poi l'avvenimento di questo salone naturalmente è la presentazione per la prima volta al mondo di Metropolis, il nostro nuovo tre ruote. Metropolis è un veicolo eccezionale da tutti i punti di vista. Abbiamo presentato due prototipi nel passato che ci hanno insegnato un certo numero di cose. La clientela ci ha mandato 3 messaggi chiari che abbiamo cercato di recuperare. Il primo, che fosse un Peugeot, che fosse superbo in termini di stile, che riprenda il codice stilistico delle automobili. E questo è quello che abbiamo fatto. Poi i clienti ci hanno chiesto che in termini di sicurezza questo veicolo sia al top, e questo è stato fatto. Ha un'architettura all'avantreno particolare, più bassa rispetto ai concorrenti, con un sistema di triangoli che viene mutuato dall'automobile e permette di essere molto più pratico della concorrenza. E poi quello che ci hanno detto i clienti doveva essere al livello di un grande marchio automobilistico, con tutti gli equipaggiamenti che normalmente si trovano su queste auto. Parlo per esempio della Smart Key, della pressione dei pneumatici, voglio parlare dei freni, del freno elettrico e anche del warning, che è una cosa molto importante che conosciamo sulle auto e verrà messo anche sulla nostra gamma del futuro. Quindi un salone che, anche se il contesto è difficile, rimane estremamente positivo per Peugeot, con grandi speranze per i risultati di oggi e per i risultati di domani, e con i prodotti che lanceremo siamo sicuri che continueremo su questo percorso. Je vous souhaite à tous un très bon salon de Milan et bienvenue sur le stand Peugeot.